La vita di un uomo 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 Il coltello è discreto e silenzioso. Ama ascoltare quello che hai da dire. Io lo so perché ti piace, eh? Ti ricorda l'attrezzo che una volta ti funzionava in mezzo alle gambe. Sei solo un maniaco senza uccello. Ti serve il sangue per godere. Sei un bel tipo. Sì. Mi piaci. Ricordi come faceva quella vecchia canzone? Quella di Bobby Turner Turner. Non si è mai capito. Vuoi? No. Germe amare sul tuo viso. Fammi sentire come canti. Mi fai sentire come canti? Capisco tutto. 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 All'improvviso. No. No, tu non capisci proprio un cazzo. Germe amare sul tuo viso. Nicolissimo. No. No, no. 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 No, no. E adesso dammi la paura Troia Troia Di gli animali il più disgustoso, a mio parere, rimarrà sempre l'uomo Assassini, stupratori, psicopatici, bestie senza recinto Grazie per una volta ti fai nessun amore, mezzo legato Se c'è una mania, cosa non c'è? Mi serve un saluto per godere La paura L'orgasmo che più lo diletta E nel mio cuor grido vendetta Gemme amare sul tuo viso So già tutto all'improvviso Ho perduto Ciò che ho amato Non c'è cuore Ci ha spezzato Tutto il giorno Ti ho davanti Sono inutile Mi manchi Ti prego amore Basta piangere Ciò che è uno C'è me amare, Dio che pena, ti ha ridotto la sua cena. Vola via, torna via, ogni lama ti allontana. Tutto il giorno, il gioco avanti, sono inutile, mi fai più. Ti prego amore, basta piangere, scendere mai. Lo diceva Orwell nella fattoria degli animali. Quattro zampe buono, due zampe cattivo. Riflettete. Orwell nella fattoria degli animali. La prima cosa che ho pensato nel vedere il corpo di Rita riverso sul suo stesso sangue è stata e se il bastardo non fosse morto, se fosse ancora vivo e libero di seminare dolore e morte. Impossibile. L'appagante rumore del cranio fracassato contro il lavandino non ammette alcun dubbio. Vi disgusta? Non sapete quanto mi disgustate voi. Con le vostre maschere e apparenze dietro cui reprimete bestiali istinti. Rita non è stata la prima di cui mi sono innamorato, ma l'unica sapere della mia esistenza. Quando ho imbevuto le zampe nel suo sangue freddo, ho creduto di non riuscire a volare, ma ce l'ho fatta. Nella mia vita, entrando da un appartamento all'altro, ne ho viste di storie d'amore. Hanno tutte vita breve, come quella di un insetto. Ma anche se sono una sarcofaga, ho il cuore grande come il vostro, sempre che ne abbiate uno. E non importa che appartenga a una razza che ripudiate perché depone le sue larve nella carne in putrefazione. Non importa che mi schiacciate ogni volta che mi avvicino. Il mio cuore è così grande che non mi servono le parole per dire ti amo. Stop! Insetto qualunque col tempo che stringe col cuore che piange ti ho persa per sempre ti ho persa per sempre scelto lacrime negli occhi io e te due specchiotti sarcofaga sangue e dolore sarà senza il tuo amore che vivrò che vivrò da caldito manto a fetido fango che anche tuoi ore si sciogliere si scioglie si scioglie il mio amore si scioglie il mio amore si scioglie il mio amore e così si scioglie il mio amore è così Grazie a tutti